Che c'è? Un cavallo che vagava nella terra di nessuno. Che cavallo? Un cavallo miracoloso, secondo me. L'Inghilterra è in guerra! Siamo in guerra! Ti prometto che ne avrò cura. E se potrò, te lo restituirò, vedrai. È il mio cavallo, signore. Riesci a immaginare di volare sulla guerra. E sai di non poter guardare giù. Devi guardare avanti, o a casa non arriverai mai. È un onore cavalcare al vostro fianco! Che ogni uomo sia per sé e per la patria motivo d'orgoglio. Coraggio! Abbiate coraggio! Siate eroi! E sei! Grazie a tutti.